Sicuramente è una mattinata che ha messo a dura prova il sistema IOV per un episodio che sinceramente non ci aspettavamo, molto grave. Ferita al collo e alla mano nel tentativo di difendersi da un'aggressione inaspettata. Una dottoressa dell'Istituto Oncologico Veneto di Padova è stata accoltellata da un anziano paziente che questa mattina aveva appena effettuato con lei una terapia antalgica. È stata subito soccorsa dai colleghi richiamati dalle sue urla. Ora è ricoverata in ospedale a Padova. Non è in pericolo di vita, le lesioni per fortuna sono superficiali, ma ha rischiato davvero molto. In un ambito oncologico, cronico, dove ci sono questi rapporti anche molto, chiamiamoli così, fiduciali tra medico e paziente, un episodio così non ci aspettavamo, però, come dicevo, siamo sempre molto attenti, quindi il sistema è un sistema che è pronto per intervenire ed è un sistema che è pronto per rimanere sempre aggiornato. È già stato fatto dal direttore sanitario, col direttore dell'ospedale, chi segue il rischio clinico, un audit alle 2 con tutto il personale, perché è giusto domandarsi se c'erano dei campanelli d'allarme, se potevamo fare qualcosa di diverso. Il paziente, armato di coltello, portato probabilmente da casa, ha colpito alla giugulare la dottoressa che con le mani ha cercato di difendersi ed è stata nuovamente colpita. Sul posto è intervenuta la polizia che ha fermato l'aggressore. È un uomo di 85 anni che è stato arrestato per lesioni aggravate. Il giudice ha disposto gli arresti domiciliari. Il paziente era stato curato per una neoplasia ed ora era in regime di follow-up. Accusava però dei forti dolori. Cosa abbia provocato lo scatto d'ira è sconosciuto. Qualche giorno fa aveva anche regalato un libro alla dottoressa. È nato all'improvviso da un paziente che era conosciuto, seguito, che aveva anche un rapporto tranquillo, sereno, proprio col medico che lo stava seguendo, è oggetto alcuni giorni fa anche di un dono, quindi nulla faceva presagire una violenza di questo tipo. Sul grave episodio di violenza avvenuto allo IOV è intervenuto anche Domenico Crisarà, presidente dell'Ordine dei Medici di Padova. È un segnale pericolosissimo. Gli studenti non si avvicinano più a questa professione, i giovani non si avvicinano più a questa professione per i rischi che presenta e per la scarsa soddisfazione anche professionale. Il primo a dare la notizia dell'accoltellamento allo IOV è stato il presidente del Veneto, Luca Zaia, che ha condannato la violenza esprimendo vicinanza alla dottoressa ferita. Solidarietà alla professionista è arrivata anche dal sindaco di Padova, Sergio Giordani, che si è detto sconcertato da questo episodio.